Ciao ragazzi, oggi andremo a vedere come lubrificare uno switch. In questo caso abbiamo un Gwick Ultimate Black, uno switch lineare, quindi useremo il 205 G0. Iniziamo ad aprire lo switch, i piedini devono combaciare con quelli dell'opener. Una volta fatto tiriamo il top e si staccherà. Un consiglio che vi do è usare una tavoletta del genere se ce l'avete, vi farà comodo. Un altro consiglio è prendere del lubrificante e spalmarlo su una superficie piana, così prenderete la giusta quantità da spalmare sulle diverse parti. Partiamo dal bottom housing, diamo delle pennellate nelle parti laterali, poi dentro il buco e attorno. Personalmente non lubrifico la molla, secondo me è una parte inutile e non spendo soldi per il Krytox 105. Poi con la tavoletta ci aiutiamo a ricomporre il tutto. Una volta fatto passiamo allo stem. Io mi aiuto con uno stem holder. Diamo delle leggere passate su tutti i lati. Come avete notato in questo caso il lubrificante messo sul tappo ci aiuterà per prendere la giusta quantità di lube. Una volta fatto anch'esso lo rimettiamo sopra. Personalmente, anche se si fa già lo stem, io preferisco lubrificare anche il top housing. Poi, questo, come in tutti gli switch, la scritta del top housing deve combaciare con la parte dorata del bottom housing. Quindi chiudiamo e ci godiamo lo switch lubrificato. Un ultimo tips che vi do: quando dovrete lubrificare tanti switch, vi posso consigliare di utilizzare delle ciotoline del genere. Mettete dentro gli stem, date qualche pennellata di lube sulle pareti e sul fondo e iniziate a shakerare per dare un equo strato di lube su tutte le parti. Grazie ragazzi, vi ricordo di seguirmi su Instagram e TikTok e noi ci vediamo nel prossimo video. Da Tom Mux Tech è tutto.